Libro dei Proverbi Proverbi di Salomone, figlio di Davide, re di Israele, per conoscere sapienza e disciplina, per comprendere massime istruttive, per apprendere destrezza e acutezza, per un giudizio retto e veritiero, per dare ai giovanetti la prudenza, al giovane scienza e assennatezza. Ascolti chi è sapiente e lo sarà ancora più, e l'istruito acquisterà acutezza, imparando proverbio e detto oscuro, parole di sapienti e loro enigmi. Il timore del Signore è l'inizio della scienza, gli stolti disprezzano sapienza e disciplina. Ascolta, figlio mio, la disciplina di tuo padre, non trascurare l'insegnamento di tua madre, sono come una corona che abbellisce la tua testa, come una collana intorno al tuo collo. Figlio mio, se i peccatori cercano di sedurti, tu non a consentire. Se dicono, vieni con noi, insidieremo l'orfano, nasconderemo una rete all'innocente, li inghiottiremo vivi come lo sceol, tutti interi, come quelli che cadono in un pozzo. Tutte le cose preziose cercheremo, riempiremo le nostre case di rapina, getterai la tua sorte con la nostra, avremo tutti noi lo stesso sacco. Figlio mio, non ti incamminar con loro, scosta il tuo piede dalle loro vie. Veramente i loro piedi corrono verso il male, essi si affrettano a versar sangue. Veramente, senza frutto, viene tesa alla rete, alla vista di ogni pennuto. Veramente, al loro sangue, essi tendono insidie, pongono reti alle loro proprie vite. Così sono i sentieri di chiunque ammassa rapina. Essa prenderà la vita di coloro che la possiedono. La sapienza nelle strade grida, nelle piazze fa sentir la sua voce, all'incrocio delle vie affollate chiama, nei vani delle porte, nella città, ripete i suoi detti. Fino a quando, inesperti, amerete l'inesperienza, gli insolenti si compiaceranno della loro insolenza e gli insipienti odieranno la scienza? Volgetevi al mio rimprovero. Ecco, vi comunicherò i sentimenti del mio spirito, vi farò conoscere le mie parole. Poiché ho chiamato e voi avete rifiutato, ho steso la mia mano e nessuno ha fatto attenzione. Avete trascurato tutti i miei consigli e non avete apprezzato il mio rimprovero. Anch'io, nella vostra sventura, riderò, sorriderò quando arriverà ciò che temete. Quando, come una tempesta, viene ciò che temete e la vostra sventura arriva come il vento, quando viene su di voi la prova e la tribolazione. Allora mi chiameranno, ma non risponderò, mi cercheranno, ma non mi troveranno. Perché hanno odiato la scienza e non hanno scelto il timor di Dio. Non hanno voluto da me il consiglio, hanno disprezzato ogni mio rimprovero. Mangeranno il frutto delle loro azioni e dei loro propri consigli si sazieranno. Veramente l'infedeltà perde gli ingenui e l'indolenza perde gli stolti. Chi, invece, mi ascolta, riposa sicuro, tranquillo, senza timore di sventura. Figlio mio, se accoglierai le mie parole e conserverai con te i miei precetti, volgendo alla sapienza il tuo orecchio, inclinerai il tuo cuore all'intelligenza. Anzi, se farai appello all'acutezza, all'intelligenza rivolgendo il tuo grido, se la ricercherai come l'argento e come un tesoro l'andrai scovando, allora scoprirai il timore del Signore e la scienza di Dio tu troverai. Veramente il Signore dona sapienza, dalla sua bocca viene scienza e intelligenza e gli riserva ai retti l'assistenza, scudo per chi cammina integramente. Proteggendo le vie della giustizia custodisce il cammino dei suoi amici. Allora comprenderai la giustizia e il diritto, l'equità ed ogni via della felicità. Quando sarà entrata la sapienza nel tuo cuore e la scienza avrà deliziato la tua anima, la prudenza veglierà su te e la senatezza ti custodirà, strappandoti dalla via del male, dall'uomo dalle idee perverse, da quelli che abbandonano le vie diritte per mettersi nelle vie oscure, che si dilettano a fare il male, esultano nelle perversità del male, deviano i propri sentieri, sviano nei loro cammini. Strappandoti dalla donna altrui, dalla straniera che sa adoperare parole mellifue, che ha lasciato il compagno della sua giovinezza e ha dimenticato il patto del suo Dio. Veramente la sua casa va verso la morte e verso le ombre i suoi sentieri. Chi si incammina verso di lei non ritorna indietro e non raggiunge i sentieri della vita. Così camminerai per la via dei buoni e i sentieri dei giusti tu custodirai. Sì, i retti dimoreranno nel paese, i puri vi saranno lasciati, gli empi invece saranno cancellati, i fedifraghi saranno sradicati. Figlio mio, non dimenticare il mio insegnamento e il tuo cuore custodisca i miei precetti, perché con la lunghezza dei giorni e degli anni di vita ti procurano prosperità. Amore e fedeltà non ti abbandonino. Legali intorno al tuo collo, scrivili sopra la tavola del tuo cuore. Troverai grazia e buona fortuna agli occhi di Dio e dell'uomo. Confida nel Signore con tutto il cuore e non ti appoggiare sulla tua intelligenza. Tienlo presente in tutte le tue vie ed egli raddrizzerà i tuoi sentieri. Non essere saggio ai tuoi occhi. Temi il Signore e fuggi dal male. Sarà medicina al tuo corpo, zampillo alle tue ossa. Onora il Signore con i tuoi beni e con le primizie di tutti i tuoi averi. I tuoi granai saranno pieni di frumento. Di mosto i tuoi strettoi riboccheranno. Non disprezzar la disciplina del Signore e al suo rimprovero non metterti contro, perché rimprovera colui che ama, come un padre, il figlio di cui si compiace. Beato l'uomo che ha trovato sapienza, l'uomo che ha incontrato intelligenza, che il suo guadagno è migliore del guadagno d'argento e il migliore dell'oro è il suo frutto. È più preziosa delle perle e quanto puoi desiderare non le guaglia. Lunghezza di giorni è nella sua destra, nella sua sinistra ricchezza e onore. Le sue vie sono vie deliziose e tutti i suoi sentieri sono pace, albero di vita per chi l'ha afferrata e quelli che la tengono sono beati. Il Signore con la sapienza ha fondato la terra, sostenendo i cieli con intelligenza. Per la sua scienza si sono aperti gli abissi e le nubi hanno stillato rugiada. Figlio mio, non partano dai tuoi occhi, ma custodisci prudenza e accortezza. Saranno vita per l'anima tua, ornamento per il tuo collo. Allora percorrerai sicuro la tua strada e il tuo piede non vacillerà. Quando ti coricherai, non avrai paura. Ti coricherai e sarà saporito il tuo sonno. Non temere il terrore improvviso né la tempesta degli empi quando si avvicina perché il Signore sarà il tuo baluardo, proteggerà dal laccio il tuo piede. Non rifiutare il bene a chi lo chiede quando è in potere della tua mano il farlo. Non dire al tuo prossimo vai e ritorna, domani te lo darò quando ce l'hai. Non progettare contro il tuo prossimo il male quando lui si trova sicuro con te. Non litigare con un altro senza motivo se non ti ha fatto del male. Non invidiare un uomo violento e non scegliere alcuna delle sue vie perché è abominio del Signore il perverso ma conversa con gli uomini retti. Maledizione del Signore sulla casa del Lempio mentre benedice la dimora dei giusti. Agli insolenti risponde con ira, ai poveri invece dona la grazia. Gloria erediteranno i sapienti. Gli stolti invece possederanno ignominia. Ascoltate, figli, la disciplina di un padre. State attenti a conoscere l'intelligenza perché una buona dottrina vi do. Non disprezzate il mio insegnamento. Sono stato un figlio per mio padre, tenero e prediletto agli occhi di mia madre. Egli mi istruiva e mi diceva che il tuo cuore accolga le mie parole, custodisci i miei precetti e vivi. Acquista sapienza, acquista intelligenza. Non la dimenticare e non ti allontanare dalle parole della mia bocca. Non l'abbandonare e ti custodirà. Amala e ti proteggerà. Inizio di sapienza. Acquista la sapienza e con ogni tuo avere acquista l'intelligenza. Tienla stretta e ti esalterà. Ti glorificherà se tu l'abbracci. Metterà sulla tua testa un viadema di grazia. Ti circonderà di una corona di splendore. Ascolta, figlio mio, accogli le mie parole e si moltiplicheranno per te gli anni della vita. Nella via della sapienza ti istruisco. Ti incammino per i sentieri della rettitudine. Quando camminerai, il tuo passo non sarà impedito. Se correrai, tu non vacillerai. Afferra la disciplina. Non l'abbandonare. Custodiscila perché è la tua vita. Nel sentiero degli empi non andare e non procedere nella via dei malvagi. Evitala. Non ci passare. Allontanati da lei e passa oltre. Essi non si addormentano se non hanno fatto il male. Svanisce il loro sonno se non hanno fatto inciampare. Essi mangiano il pane dell'empietà e bevono il vino dei violenti. La via dei giusti è come la luce dell'aurora il cui splendore aumenta fino all'apparir del giorno. La via degli empi, invece, è come l'oscurità. Non sanno in che cosa inciamperanno. Figlio mio, sii attento alle mie parole. Tendi il tuo orecchio ai miei detti. Non si allontanino dai tuoi occhi. Custodiscile dentro al tuo cuore. Perché sono vita per chi le trova. Per ogni corpo sono guarigione. Con ogni cura custodisci il tuo cuore perché da lui sgorga la vita. rimuovi da te la falsità della bocca, la deviazione delle labbra allontana da te. I tuoi occhi guardino avanti. I tuoi sguardi siano dritti di fronte a te. Spiana il sentiero al tuo piede. Tutte le tue vie siano solide. Non ti voltar né a destra né a sinistra. Rimuovi il tuo piede dal male. Figlio mio, sia attento alla mia sapienza, al mio insegnamento tendi il tuo orecchio per custodire consigli assennati e le tue labbra conservino la scienza. Veramente, le labbra dell'estranea stillano miele, molle più dell'olio e il suo palato, ma la sua fine è amara come assenzio, affilata come spada a doppio taglio. i suoi piedi scendono alla morte, i suoi passi raggiungono lo sceol, non spiana il cammino della vita, i suoi sentieri vacillano, ma non lo sa. E ora, figlio mio, ascoltami, non allontanarti dai detti della mia bocca, allontana da lei il tuo cammino, non ti avvicinare alla porta della sua casa, perché tu non dia ad altri il tuo splendore, i tuoi anni a uomini spietati, perché non godano gli altri della tua forza, i tuoi guadagni non vadano nella casa di un estraneo, così che alla fine tu rugisca quando saranno consumati il tuo corpo e la tua carne, allora tu dirai oimè, ho odiato la disciplina, il mio cuore ha disprezzato il rimprovero, non ho ascoltato la voce dei miei maestri, ai miei insegnanti non ho teso l'orecchio, un altro poco e sarei stato al colmo dell'infelicità in mezzo all'assemblea e alla comunità. Bevi l'acqua della tua cisterna, i zampilli del tuo pozzo, non scorrano fuori le tue fontane né sulle piazze i tuoi ruscelli, siano per te soltanto, non per gli estranei insieme a te. Sia benedetta la tua sorgente, possa tu trovare la gioia nella donna della tua giovinezza, amabile cerbiatta e gazzella deliziosa, i suoi seni ti inebrino in ogni tempo, dal suo amore sia tu sempre attratto. Perché saresti attratto, figlio mio, da un'altra, stringeresti al seno un'altra donna? davanti agli occhi del Signore le vie dell'uomo, tutti i suoi sentieri egli perscruta, le sue colpe imprigionano l'empio, dalle funi dei suoi peccati è preso, egli morrà perché senza disciplina, per l'eccesso della sua stoltezza perirà. Figlio mio, se ti sei fatto garante per il tuo prossimo, per uno straniero hai stretto la tua mano, ti sei fatto irretire dalla parola delle tue labbra, ti sei lasciato catturare dai detti della tua bocca. Fa così, figlio mio, e sarai libero, già che sei caduto nella mano del tuo prossimo. Va, inginocchiati e importuna i tuoi vicini, non concedere sonno ai tuoi occhi né assopimento alle tue palpebre. Liberati come gazzella dalla sua mano, come uccello dalla mano del cacciatore. Vai dalla formica, poltrone, guarda i suoi costumi e sii saggio. Ella non ha un capo, né un sorvegliante, né un padrone. Assicura nell'estate il suo alimento, raccoglia la mietitura e il suo cibo. Fino a quando, poltrone, riposerai? Quando ti alzerai dal tuo giaciglio? Un po' dormire e un po' sonnecchiare, un po' star con le mani in mano sul letto. come un vagabondo arriva la tua miseria, la tua indigenza come un mendicante. Un poco di buono, un essere malvagio, colui che passa con in bocca la menzogna, socchiude gli occhi, batte i piedi a terra, fa segni con le dita, cose perverse, rimugina dentro di sé, non fa che causare risse, ma verrà la sua rovina all'improvviso, sarà annientato subito, senza alcun rimedio. Sei cose odia il Signore, sette ne detesta, occhi alteri, lingua bugiarda, mani che versano sangue innocente, cuore che ordisce trame malvagie, piedi solleciti a correre al male, teste bugiardo che sparge menzogne, chi causa risse in mezzo ai fratelli. Osserva, figlio mio, il precetto di tuo padre, non rifiutare l'insegnamento di tua madre, appendili sul tuo cuore per sempre, fissali intorno al tuo collo, quando tu ti muovi essa ti conduce, quando riposi essa ti custodisce e quando tu ti svegli ti saluta. Veramente lampada è il precetto, luce l'insegnamento e via della vita è il rimprovero che corregge per proteggerti dalla donna malvagia, dalla lingua lusinghiera della donna altrui. Non bramare la sua bellezza nel tuo cuore e che ella non ti prenda con le sue palpebre che per una prostituta c'è un pezzo di pane ma la sposata compra una vita preziosa. Può portare un uomo il fuoco nel suo seno senza che le sue vesti si bruciacchino? Se uno cammina su carboni accesi i suoi piedi non si scotteranno? Così chi va dalla donna altrui non rimarrà impunito chi la tocca. Non si disprezza il ladro perché ruba per riempire il suo stomaco affamato ma se è scoperto ripaga settanta volte dovrà dare tutti i beni della sua casa. Chi commette adulterio con una donna è povero di spirito opera la rovina di se stesso chi fa tale cosa piaga e disprezzo egli incontrerà l'onta sua non si cancellerà perché accende la gelosia del marito che sarà senza pietà il dì della vendetta egli non accetterà nessun riscatto né sarà pago anche se tu moltiplichi i doni. Figlio mio custodisci le mie parole conserva presso di te i miei precetti custodisci i miei precetti e tu vivrai e il mio insegnamento come la pupilla dei tuoi occhi attaccali alle tue dita scrivili sulla tavoletta del tuo cuore di alla sapienza tu sei la mia sorella chiama amica l'intelligenza per custodirti dalla donna altrui dall'estranea che adopera parole seducenti alla finestra della mia casa attraverso il mio cancelletto io spiavo e ho visto tra gli ingenui ho scorto tra i figlioli un giovane povero di spirito passando per la strada dietro l'angolo si incamminava verso la sua casa al crepuscolo dopo il tramontare del giorno nel cuore della notte e dell'oscurità ecco una donna incontro a lui cortigiana nel vestito astuta nella mente garrula irrequieta in casa i suoi piedi non ci sanno stare ora sulla strada ora nelle piazze e dietro a tutti gli angoli sta in agguato lo tira a sé lo stringe con un fare sfrontato gli dice avevo da far dei sacrifici proprio oggi ho adempiuto i miei voti per questo sono uscita e ti son venuta incontro col desiderio di incontrarti e ti ho trovato con drappi ho adornato il mio giaciglio con tappeti di stoffa egiziana ho cosparso il mio letto di mirra di aloe e di cinnamomo vieni inebriamoci d'amore fino al mattino godiamo insieme nel piacere non c'è il marito in casa è partito per un lontano viaggio la borsa dell'argento ha portato via con sé soltanto al plenilunio farà ritorno a casa a furia di insistere lo piega con le lusinghe delle sue labbra lo seduce andando dietro a lei lo scioccherello è condotto come un bue al macello e come un cervo che è preso al laccio finché una spina non gli trafigge il fegato come si affretta un uccello alla rete e ignora che si tratta della sua vita e ora figlio mio ascoltami fai attenzione alle parole di mia bocca non devi il tuo cuore seguendo le sue strade non ti smarrire mai sui suoi sentieri molti sono stati da lei feriti a morte i più robusti sono stati le sue vittime via dello sceol è la sua casa discesa ai palazzi della morte non è forse la sapienza che chiama l'intelligenza non fa sentir la voce in cima alle alture lungo la strada gli incroci delle vie ella si pone accanto alle porte all'ingresso dei villaggi sulle vie di scorrimento grida voi uomini io chiamo grido ai figli dell'uomo imparate ingenui la prudenza voi insensati diventate giudiziosi ascoltate perché cose importanti io dirò ciò che le mie labbra proferiscono è retto cose vere pronunzia il mio palato abominio delle mie labbra è l'impietà giuste sono tutte le parole della mia bocca niente c'è in esse di tortuoso e perverso tutte sono sincere per chi le sa comprendere rette per chi ha trovato la scienza accogliete la mia istruzione non l'argento la scienza invece dell'oro fino sì la sapienza è migliore delle perle quanto può desiderarsi non le guaglia io sapienza abito insieme alla prudenza ho trovato la scienza dei consigli il timore del signore è l'odio del male superbia orgoglio cattiva condotta e bocca perversa io le odio a me il consiglio è l'abilità io sono l'intelligenza a me la forza per me i re regnano i capi amministrano la giustizia per me i principi governano i nobili giudicano la terra io amo coloro che mi amano coloro che mi cercano mi trovano ricchezza e gloria sono con me i beni che perdurano e la giustizia il mio frutto è migliore dell'oro quello fino i miei prodotti preferibili all'argento puro nella via della giustizia io cammino nei sentieri del diritto per provvedere a chi mi ama il bene riempire i suoi tesori il signore mi ha creato all'inizio del suo operare prima delle sue opere più antiche dall'eternità sono stata costituita dall'inizio prima dei primordi della terra quando non c'erano gli abissi io fui partorita quando non c'erano le sorgenti delle profondità delle acque prima che le montagne fossero piantate prima delle colline io fui partorita ancora non aveva fatto la terra e le campagne e i primi elementi della terra quando fissò il cielo io ero là quando stabilì il firmamento sopra la faccia dell'abisso quando condensò le nuvole del cielo quando chiuse le sorgenti dell'abisso quando impose al mare la sua legge che le acque non trasgredissero la sua parola quando fissò i fondamenti della terra io ero al suo fianco come ordinatrice io ero la sua delizia giorno per giorno ricreandomi alla sua presenza sempre ricreandomi sul suolo della terra e mia delizia erano i figli dell'uomo e ora figli ascoltatemi felici quelli che osservano le mie vie ascoltate l'ammonimento e siate saggi non lo trascurate felice l'uomo che mi ascolta vegliando alle mie porte ogni giorno custodendone i battenti sì chi trova me trova la vita e incontrerà la benevolenza del signore ma chi mi offende distrugge se stesso tutti coloro che mi odiano amano la morte la sapienza ha costruito la sua casa ha drizzato le sue sette colonde ha ucciso i suoi animali ha attinto il suo vino ha imbandito la sua tavola ha inviato le sue ancelle a gridare sulle alture del villaggio chi è ingenuo corra al povero di spirito e la dice venite mangiate il mio pane bevete il vino che ho preparato abbandonate l'ingenuità e vivrete camminate nella mia intelligenza chi corregge il beffeggiatore ne riceve disprezzo chi rimprovera l'empio l'oltraggio non rimproverare il beffardo altrimenti ti odia tu rimproveri il saggio ed egli ti ama dà al saggio e diventerà ancora più saggio istruisci il giusto e farà altro acquisto l'inizio della sapienza è il timore del signore la scienza del santo è intelligenza sì per merito mio si moltiplicheranno i tuoi giorni aumenteranno gli anni della vita se sei saggio lo sei per bene tuo se sei stolto tu solo la sconti donna stoltezza e tutta irrequieta è sempliciotta e senza cervello siede alla porta della sua casa sopra un trono sulle alture del villaggio per chiamare chi passa per la via chi va diritto per la sua strada chi è ingenuo corra qua e al povero di spirito e la dice le acque fruttive sono dolci il pane segreto è delizioso e lui non sa che là ci sono le ombre che agli antri dello Sheol scendono i suoi invitati proverbi di Salomone un figlio saggio dà gioia al padre un figlio stolto è la tristezza di sua madre non fanno profitto i tesori iniqui ma la giustizia libera dalla morte il signore non fa morire di fame un giusto ma reprime l'ingordigia degli empi produce indigenza una mano indolente una mano svelta invece arricchisce chi amassa d'estate è un uomo assennato ma chi dorme al raccolto è un uomo spreggevole le benedizioni del signore sono sul capo del giusto ma dolore immaturo chiude la bocca degli empi la memoria del giusto è in benedizione il nome degli empi invece marcisce il saggio di cuore accetta i precetti lo stolto di labbra va invece in rovina chi cammina sincero cammina sicuro ma chi imbocca le vie tortuose è smascherato chi strizza l'occhio procura tristezza ma chi corregge con forza procura la pace sorgente di vita la bocca del giusto ma la bocca degli empi racchiude la violenza l'odio procura i litigi ma tutte le colpe ricopre l'amore sulla bocca dell'uomo assennato si trova saggezza ma il bastone è per la schiena dell'insensato i saggi fan tesoro della scienza ma la bocca dello stolto è rovina imminente i beni del ricco sono la sua roccaforte ma la rovina dei poveri è la loro indigenza il salario del giusto procura la vita ma il guadagno dell'empio è la rovina va verso la vita chi custodisce la disciplina ma chi trascura la correzione sbanda occultano l'odio le labbra giuste ma chi sparge calunnie è uno stolto troppe parole non son senza colpa ma chi frena la lingua è un uomo prudente argento colato è la lingua del giusto ma il cuore degli empi è cosa da poco le labbra del giusto nutrono le folle gli stolti invece muoiono in povertà la benedizione del signore arricchisce ma niente vi aggiunge lo sforzo allo stolto da gioia compiere il male ma agir con saggezza all'uomo sensato ciò che l'empio teme gli arriva ma ai giusti vi è dato ciò che desiderano passa l'uragano e l'empio non c'è più il giusto invece resta salto in eterno come l'aceto per i denti e il fumo per gli occhi così è il pigro per chi l'ha inviato il timore del signore aumenta i giorni ma gli anni degli empi sono accorciati l'attesa dei giusti è la gioia ma la speranza degli empi va in fumo il signore è un rifugio per l'onesto ma una rovina per chi opera il male il giusto mai vacillerà ma gli empi non abiteranno la terra la bocca del giusto espande sapienza ma la lingua perversa verrà estirpata le labbra del giusto spandono benevolenza ma la bocca degli empi cose perverse una bilancia falsa è un obbrobrio per il signore un peso esatto invece è il suo diletto dove c'è orgoglio c'è anche disonore con gli umili invece c'è la saggezza la loro integrità conduce i giusti ma la perversità rovina i perfidi non giova la ricchezza nel giorno della collera invece la giustizia libera dalla morte la giustizia spiana la via all'uomo integro ma l'empio cade nella sua impietà la propria giustizia salva gli uomini retti ma nella loro brama sono presi i perfidi con la morte dell'empio finisce la sua speranza l'attesa dei perversi è annientata il giusto è liberato dall'angoscia l'empio invece vi cade al suo posto con la sua bocca l'empio manda in rovina il prossimo ma con la scienza i giusti si districano per il benessere dei giusti la città gioisce ma per la rovina degli empi manda grida di giubilo per la benedizione degli uomini retti una città prospera ma per la bocca degli empi va in rovina chi disprezza il prossimo è povero di senno l'uomo intelligente invece sa tacere chi va gironzolando svela i suoi segreti ma la persona fidata cela quanto sa senza governo un popolo decade il benessere dipende dai molti consiglieri di certo paga il fio chi garantisce un forestiero chi rifiuta garanzie invece è al sicuro una donna benefica si acquista fama uomini energici acquistano ricchezza arricchisce se stesso l'uomo benevolo tortura invece il proprio corpo l'uomo crudele l'empio si affanna per un salario insicuro ma per chi semina la giustizia la ricompensa è certa chi consolida la giustizia è destinato alla vita ma chi persegue il male è destinato alla morte sono abominio del signore i tortuosi di mente ma son sua delizia quelli di vita integra sicuramente il cattivo non resterà impunito la stirpe dei giusti invece sarà salva anello d'oro al muso di un maiale una donna bella ma senza cervello desiderio dei giusti è solo il bene ma la speranza degli empi è la rovina uno largheggia e arricchisce ancora uno risparmia oltremisura e solo impoverisce l'anima benefica sempre si arricchisce e chi innaffia viene innaffiato chi accaparra frumento lo maledice il popolo ma la benedizione è sopra chi lo vende chi è sollecito nel bene trova compiacenza ma chi cerca il male il male lo raggiunge chi confida nella sua ricchezza costui rovina ma come germoglio i giusti sbocceranno chi mette lo scompiglio in casa propria il vento è la sua sorte e lo stolto divien servo del saggio di mente il frutto del giusto è l'albero di vita un conquistatore di anime è il saggio se il giusto è ricompensato sulla terra tanto più lo è l'empio e il peccatore chi ama la disciplina ama la scienza ma chi odia il rimprovero è uno stupido un buono si attira la compiacenza del signore ma l'uomo astuto egli lo condanna non si consolida un uomo con l'impietà ma la radice dei giusti non sarà mai smossa una buona moglie è la corona di suo marito ma come carie nell'ossa è la disonorata i pensieri dei giusti sono equità ma le trame degli empi sono inganno le parole degli empi sono insidie mortali ma la bocca degli uomini retti li libera gli empi precipitano e non tornano più la casa dei retti rimane per sempre per la propria prudenza uno viene lodato l'uomo perverso invece è disprezzato val più un uomo da poco che ha solo un servo di un uomo onorato ma privo di pane il giusto conosce ognuno dei suoi animali ma le viscere degli empi sono crudeli chi lavora il suo suolo si sazia di pane ma chi va dietro a chimere è privo di senno l'empio brama la rete dei cattivi ma la radice dei giusti produce nel peccato delle labbra è preso il malvagio il giusto invece sfugge al loro morso dal frutto della bocca l'uomo si sazia di beni e il frutto delle sue mani gli appartiene la via dell'empio è retta ai suoi occhi ma chi ascolta il consiglio è saggio lo stolto subito fa vedere il suo dispetto ma il sapiente nasconde l'oltraggio chiama la verità annunzia la giustizia ma testimonianza dei bugiardi è la falsità c'è chi parla come a colpi di spada ma la lingua dei saggi guarisce una lingua verace rimane in eterno una lingua bugiarda solo un batter d'occhio delusione nel cuore per chi trama il male gioia per chi consiglia la pace non giunge al giusto alcun malanno gli empi invece sono pieni di mali abomina il signore una lingua bugiarda di chi fa la verità invece si compiace l'uomo prudente nasconde la scienza ma il cuore degli empi proclama stoltezza la mano dell'uomo solerte sarà sopra tutti ma l'uomo indolente diventerà schiavo basta un affanno del cuore e l'uomo ha la febbre ma una buona parola lo riempie di gioia trova il suo pascolo il giusto ma la via degli empi lo svia non arrostisce l'indolenza la sua preda ma è ricchezza dell'uomo una preziosa diligenza sul sentiero della giustizia la vita la sua strada non va mai alla morte un figlio saggio ama la disciplina un insensato non accetta rimproveri dal frutto della bocca l'uomo mangia ciò che è buono ma il ventre dei malvagi si ciba di violenza chi custodisce la sua bocca protegge la sua vita per chi la spalanca troppo c'è solo rovina il pigro brama senza avere niente il ventre dei solerti viene saziato il giusto odia una parola bugiarda il cattivo disonora e diffama la giustizia custodisce colui che è retto il peccato manda in rovina il peccatore c'è chi si mostra ricco senza avere niente e c'è chi pur sembrando povero ha molto per riscattare la vita l'uomo ha la ricchezza il povero però non sente la minaccia la luce dei giusti risplende gioiosa la lampada degli empi va morendo nell'orgoglio c'è solo la contesa con chi chiede consiglio c'è saggezza accumulata in fretta svanisce la ricchezza chi ammassa piano piano si fa ricco speranza di ferita è malattia al cuore albero di vita è un desiderio soddisfatto chi disprezza la parola ci rimette chi teme il precetto sta in pace l'insegnamento del saggio è una sorgente di vita per sfuggire ai lacci della morte una buona intelligenza procura favore ma la via dei perfidi è insidiosa ogni uomo avveduto agisce mostrando la sua scienza lo stolto sprizza la follia un empio messaggero porta alla disgrazia un messaggero fedele è un rimedio povertà e onta per chi trascura la disciplina chi tiene conto del rimprovero è onorato desiderio soddisfatto è una dolcezza all'anima abominio per gli stolti è ritrarsi dal male chi va coi sapienti diventa sapiente chi pratica gli stolti si perverte la disgrazia va dietro ai peccatori il bene ricompensa i giusti chi è buono trasmette l'eredità ai nipoti tesoro dei giusti è la ricchezza dell'empio ricco nutrimento sono i campi dei poveri ma c'è chi muore perché privo di senno chi risparmia il bastone odia il proprio figlio chi lo ama prodiga la disciplina il giusto mangia fino a saziarsi il ventre degli empi resta vuoto la sapienza costruisce la sua casa la stoltezza con le proprie mani la distrugge chi cammina nella sua rettitudine ha il timor di dio chi perverte la sua strada lo disprezza nella bocca dello stolto c'è un germoglio di superbia le labbra dei saggi li custodiscono se non ci sono buoi la greppia è vuota nella forza del giovenco c'è abbondanza di prodotti un testimonio verace non mentisce un falso testimonio esala falsità cerca la sapienza l'insolente ma in vano per l'intelligente la sapienza è cosa facile guarda di star lontano dall'insipiente perché non vi troverai labbra sapienti chi è prudente studia bene la sua strada ma la follia degli stolti è sbandamento nelle tende degli insolenti c'è il castigo nelle case dei giusti c'è la grazia conosce il cuore la sua propria amarezza e alla sua gioia non si associa l'estraneo la casa degli empi sarà abbattuta la tenda dei giusti fiorirà una strada agli occhi dell'uomo par diritta all'altra estremità però c'è un trabocchetto perfino nel riso il cuore si rattrista e la gioia stessa finisce nell'afflizione delle sue vie si sazia il traviato ma l'uomo buono delle sue azioni l'ingenuo crede ad ogni parola chi è prudente veglia sui suoi passi il saggio teme sfugge il male lo stolto va avanti e sta tranquillo chi è pronto all'ira commette ogni stoltezza e l'uomo tenebroso attira l'odio gli ingenui hanno in sorte la stoltezza gli accorti si adornano di scienza i cattivi si inchineranno ai buoni e gli empi davanti alle porte dei giusti il povero è odiato anche dal suo simile ma gli amici del ricco sono molti chi disprezza il suo prossimo fa peccato ma chi ha pietà dei miseri è beato non traviano forse gli artefici del male benevolenza e fedeltà a chi fa il bene in ogni fatica c'è guadagno solo la parola delle labbra porta all'indigenza corona dei saggi è la loro ricchezza diadema degli stolti è la stoltezza un testimonio veritiero salva molti chi dice menzogne è una rovina nel timore del signore c'è un sicuro rifugio e per i suoi figli egli è riparo il timore del signore è sorgente di vita per sfuggire ai lacci dalla morte l'onore del re sta nella moltitudine del popolo carenza di popolo è rovina del principe chi è lento alla collera ha molta intelligenza chi è facile a infiammarsi mostra stoltezza vita dei corpi è un cuore benigno l'invidia è tarlo delle ossa chi opprime il povero disonora il suo creatore lo glorifica chi ha pietà dell'umile dalla sua malizia è rovinato l'empio ma pur nella sua morte il giusto è fiducioso nel cuore intelligente risiede la sapienza ma non si conoscerà nel seno degli stolti la giustizia innalza una nazione onta per i popoli è il peccato il re si compiace d'un servo intelligente la sua collera è per chilo di sonora una risposta gentile allontana la collera una parola pungente fa crescere l'ira la lingua dei saggi produce la scienza la bocca degli stolti produce stoltezza gli occhi del signore sono dovunque per osservare buoni e cattivi una lingua benevola è un albero di vita una lingua perversa distrugge lo spirito lo stolto disprezza la correzione di suo padre chi apprezza il rimprovero è saggio nella casa del giusto c'è molta ricchezza nei proventi del lempio c'è insicurezza le labbra del giusto diffondono la scienza ma non così il cuore degli stolti il sacrificio degli empi è abominio al signore della preghiera dei retti egli si compiace obrobrio per il signore è la via del peccatore egli ama chi cerca la giustizia correzione severa a chi abbandona il sentiero chi odia il rimprovero muore inferi e abisso sono davanti al signore quanto più i cuori degli uomini l'insolente non ama chi lo ammonisce egli non vuol frequentare i sapienti un cuore gioioso distende la faccia nella tristezza del cuore si deprime lo spirito un cuore intelligente cerca la scienza la bocca degli stolti si pasce di stoltezza tutti i giorni del misero sono cattivi per un cuore contento è sempre una festa un po' di felicità nel timore del signore va al più di un grande tesoro con l'inquietudine va al più una porzione di legumi dove c'è amore che un bue grasso dove c'è l'odio un uomo irascibile suscita contese l'uomo paziente smorza le liti la strada del pigro è come una siepe spinosa il sentiero dei retti è scorrevole un figlio sapiente allieta il padre l'uomo stolto disprezza sua madre la stoltezza allieta chi è privo di senno chi è intelligente va dritto per la sua strada i progetti vanno all'aria per mancanza di discussione si realizzano quando molti discutono è una gioia per l'uomo una risposta della sua bocca una parola a suo tempo com'è deliziosa c'è un sentiero di vita in alto per il saggio perché si allontani dallo sceolle in basso il signore abbatte la casa dei superbi consolida invece il confine della vedova il signore abomina i disegni malvagi invece sono pure le parole benevole sconvolge la sua casa chi ammassa rapine chi disprezza i regali avrà la vita il cuore del giusto riflette alle sue risposte la bocca degli empi vomita malvagità il signore sta lontano dagli empi ascolta invece la preghiera dei giusti uno sguardo lucente dà gioia al cuore una buona notizia ingrassa le ossa l'orecchio che ascolta l'ammunizione di vita avrà dimora in mezzo ai sapienti chi rigetta la correzione ti sprezza se stesso chi ascolta il rimprovero acquista senno il timore del signore è saggia disciplina e prima della gloria c'è l'umiltà all'uomo i progetti del cuore ma dal signore la risposta della lingua tutte le vie dell'uomo sono pure ai suoi occhi ma chi esamina gli spiriti è il signore affida al signore le tue opere e i tuoi progetti si realizzeranno ogni opera del signore è fatta per un fine anche l'empio per il giorno di sventura il signore detesta ogni cuore orgoglioso sicuramente non sarà impunito con la bontà e la fedeltà si espia il peccato e col timor di dio ci si allontana dal male quando il signore si compiace delle vie di un uomo gli riconcilia pure i suoi nemici è meglio poco con giustizia che molti beni senza l'equità il cuore il cuore dell'uomo decide la sua strada ma il signore consolida il suo passo c'è un oracolo sulle labbra del re nel giudizio la sua bocca non prevarica la bilancia e i piatti giusti sono del signore tutti i pesi del sacco sono sua opera i re detestano fare il male perché con la giustizia il trono si consolida delizia dei re sono le labbra giuste essi amano chi dice cose rette l'ira del re è messaggero di morte ma l'uomo saggio la placa nella luce del volto del re c'è la vita il suo favore è come pioggia primaverile è meglio possedere sapienza che oro e intelligenza più che argento la via dei retti è fuggire il male chi vuol custodire la sua anima sorveglia la sua strada davanti alla rovina c'è l'orgoglio davanti alla caduta lo spirito altero meglio l'umiltà dello spirito coi poveri che una parte della preda con i superbi chi sta attento alla parola trova il bene e chi confida nel signore è beato chi è saggio di cuore è proclamato intelligente e la dolcezza delle labbra aumenta il pregio sorgente di vita è la sapienza per chi l'ha castigo degli stolti è la stoltezza il cuore del saggio fa intelligente la sua bocca e alle sue labbra aggiunge prestigio un favo di miele sono le parole amabili dolce per l'anima e salutare per le ossa agli occhi dell'uomo una strada sembra retta ma all'altro capo ci sono sentieri di morte l'appetito del lavoratore lavora per lui perché su lui fa forza la sua bocca l'uomo da niente prepara il male e sopra le sue labbra c'è come un fuoco ardente l'uomo tortuoso fa nascer la discordia e chi di fama divide gli amici l'uomo violento seduce il suo prossimo e lo conduce per una via non buona chi fa occhiolino trama cose false chi comprime le labbra compie il male corona di gloria è la canizie si trova sul sentiero della giustizia è meglio un uomo lento all'ira che un eroe e chi domina il suo spirito val più di chi conquista una città nel cavo della veste si getta la sorte ma tutta la decisione viene dal signore è meglio una crosta di pansecco e la tranquillità che una casa ricolma di sacrifici di discordia il servo intelligente sta sopra un figlio snaturato e insieme ai suoi fratelli divide i suoi diritti il crogiolo è per l'argento e il forno è per l'oro ma è il signore che scruta i cuori il malevolo presta attenzione a labbra inique il bugiardo presta l'orecchio a lingua malevola chi deride il povero oltraggia il creatore chi gode dell'infelice non resterà impunito corona degli anziani i loro nipotini onore dei figliuoli sono i loro padri allo stolto non si addice un parlare elevato meno ancora a un onesto una lingua menzognera pietra preziosa è un dono per chi l'ha dovunque egli si volge ottiene tutto chi nasconde una colpa si procura l'amicizia ma chi torna sui fatti si priva di un amico fa più male un rimprovero all'uomo intelligente che cento colpi all'uomo senza senno solo di ribellioni va in cerca chi è malvagio ma un messaggio crudele gli viene mandato contro meglio è incontrare un'orsa a cui han rapito i cuccioli che uno stolto nella sua stoltezza uno rende male per bene la disgrazia mai si allontanerà dalla sua casa l'inizio ad una rissa è come l'acqua che straripa prima che la rissa scoppi fuggi via giustificare l'empio e accusare il giusto il signore detesta tutte e due le cose perché il denaro in mano all'insensato per comprare sapienza ma non è all'animo l'amico ama in ogni circostanza è un fratello nell'avversità uomo privo di senno e chi si impegna chi si fa garante per un altro ama una ferita chi ama la contesa chi innalza la sua porta cerca la rovina un cuore perverso mai troverà fortuna chi ha una lingua falsa cadrà nella sventura chi genera uno stolto lo fa per suo malanno né si rallegrerà il padre di uno stolto un cuore contento è un buon rimedio uno spirito abbattuto inaridisce le ossa l'empio accetta un dono di nascosto per deviarle vie della giustizia lo sguardo dell'uomo intelligente è fisso alla sapienza gli occhi dello stolto vanno ai confini della terra tristezza per suo padre è un figlio stolto amarezza per chi l'ha generato punire l'uomo giusto non è bene colpire le persone incensurate è contro l'equità chi modera le sue parole mostra la sua scienza e chi ha sangue freddo è un uomo intelligente anche lo stolto se tace è reputato saggio chi chiude le sue labbra è un uomo intelligente segue il suo piacere colui che si separa dell'altrui parere egli si beffa lo stolto non ama aver la scienza ma far mostra di avere intelligenza quando viene l'impietà viene anche il disprezzo e con la turpitudine l'obrobrio acque profonde sono le parole che pronuncia l'uomo torrente straripante è la fonte di saggezza favorire l'impio non è bene per ostacolare il giusto nel giudizio le labbra dello stolto portano alla lite e la sua bocca gli procura i colpi la bocca dello stolto è la sua rovina le sue labbra sono un laccio alla sua vita le parole del denigratore sono come bocconi deliziosi che scendono fino al fondo delle viscere chi si mostra negligente nel lavoro costui è fratello di chi lo vuol distruggere una fortezza è il nome del signore a lui ricorre il giusto ed è al sicuro la fortuna del ricco è la sua fortezza un alto muro nella sua opinione prima della sua rovina si innalza il cuore dell'uomo prima della gloria c'è l'umiliazione chi risponde prima di ascoltare è stoltezza per lui e confusione lo spirito dell'uomo sostiene la sua fragilità lo spirito abbattuto chi lo rialzerà un cuore intelligente acquista conoscenza e l'orecchio dei saggi cerca la scienza il dono dell'uomo tutto gli spalanca e alla presenza dei grandi lo conduce si dà ragione al primo in una lite ma viene il suo avversario e lo contesta la sorte mette fine alle contese e tra i potenti dà una decisione un fratello aiutato da un fratello è come una fortezza gli amici come il catenaccio di un castello col lavoro della bocca si sazia lo stomaco dell'uomo col frutto delle sue labbra si soddisfa morte e vita sono in potere della lingua chi ne sa fare uso ne assaggerà il frutto chi ha trovato una sposa ha trovato un tesoro ha ottenuto una grazia dal signore il povero parla supplicando il ricco invece risponde con durezza ci sono amici che mandano in rovina ma c'è l'amico più caro di un fratello val più un povero di condotta onesta che un ricco dalle labbra tortuose senza scienza neppur l'impegno è buono e chi affretta il passo sbaglia via la stoltezza dell'uomo rovina la sua strada contro il signore si irrita il suo cuore la ricchezza moltiplica gli amici ma l'inferice è sfuggito dal suo amico un testimonio falso non resterà impunito chi dice menzogne non se la scamperà molti adulano la faccia del potente ognuno vuol farsi amico di chi può tutti i fratelli del povero lo odiano ancor più gli amici si allontanano da lui cerca di far discorsi ma essi non ci sono chi possiede un cuore è amico di se stesso chi custodisce l'intelligenza troverà fortuna un testimonio falso non rimarrà impunito chi dice le menzogne perirà non s'addice allo stolto vita agiata ancor meno a uno schiavo comandare ai capi il buonsenso di un uomo trattiene la sua ira la sua gloria è passar sopra la colpa come il rugito del leone è l'ira del re ma come la rugiada sopra l'erba il suo favore un disastro per suo padre è un figlio stolto stilicidio senza fine una moglie litigiosa la casa e la ricchezza si ereditano dagli avi ma è dono del signore una moglie intelligente la pigrizia fa cadere nel torpore e un uomo sfaticato patirà la fame chi osserva il precetto custodisce la sua vita ma chi disprezza la parola morirà chi ha pietà del misero fa credito al signore gli renderà la sua mercede correggi tuo figlio perché c'è la speranza ma non trascendere fino ad ammazzarlo chi è grande nell'ira ne subisce la pena se lo risparmi gliene aggiungi ancora ascolta il consiglio e accogli il rimprovero affinché tu arrivi ad essere saggio molti progetti sono nel cuor dell'uomo ma il disegno del signore si realizza ciò che si desidera dall'uomo è la bontà e val più un povero che un bugiardo il timore del signore porta alla vita l'uomo dimora sazio e il male non lo tocca tuffa il pigro la sua mano nel piatto ma non riesce a portarla alla bocca colpisci l'insensato e l'ingenuo si ravvede riprendi l'intelligente e intende la ragione chi insulta il padre e fa fuggir la madre è un figlio spudorato e turpe cessa figlio mio di ascoltare l'istruzione e ti allontanerai dalle parole della scienza un testimonio malvagio si beffa della giustizia la bocca degli empi divora l'iniquità per gli insensati stan pronti i castighi le botte per il dorso degli stolti il vino è un beffardo il liquore è un insolente chi vi si attacca non può essere saggio come il rugito del leone e l'ira del re chi la eccita fa del male a se stesso è gloria per ognuno evitarle risse ma ogni stolto vi si getta capofitto alla stagione nuova il pigro non lavora al tempo della messe cercherà ma in vano acqua profonda è il consiglio nel cuore dell'uomo l'uomo intelligente vi saprà attingere molti uomini proclamano la loro bontà ma l'uomo fedele chi lo troverà il giusto cammina nella sua integrità beati i suoi figli dopo lui un re che siede sopra un trono di giustizia disperde con lo sguardo ogni malvagio chi può dire ho purificato il mio cuore sono puro dal mio peccato peso diverso da peso efa diversa da efa tutte e due sono abominate dal signore anche il ragazzo fa conoscere dai suoi atti se la sua condotta è pura e retta l'orecchio che intende e l'occhio che vede il signore li ha fatti tutte e due non amare il sonno per non diventar povero apri i tuoi occhi e saziati di pane è cattivo è cattivo dice il compratore ma quando se ne è andato si felicita c'è l'oro e l'abbondanza delle perle ma ornamento prezioso sono le labbra dotte prendi la sua veste l'ha impegnata per uno straniero per gli sconosciuti tienla impegno dolce per l'uomo il cibo della frode ma dopo la sua bocca è piena di renella consolida i progetti col consiglio con piani ben precisi fa la guerra rivela i segreti chi sparla facilmente con chi tien le labbra aperte non aver contatti chi maledice suo padre e sua madre la sua luce si spegnerà come quando fa buio l'eredità acquistata in fretta all'inizio non sarà benedetta alla sua fine non dire renderò male per male spera nel signore e lui ti salverà peso diverso da peso è un obbrobrio per il signore e le bilance false non sono buone dal signore sono ordinati i passi dell'uomo come può dunque l'uomo conoscer la sua via è un laccio per l'uomo dire in fretta cosa sacra e dopo fatto il voto ripensarci disperde gli empi un re sapiente rotola su di loro il rullo lampada del signore è lo spirito dell'uomo che scruta fino al fondo del suo essere bontà e fedeltà vegliano il re nella giustizia si consolida il suo trono corona dei giovani è il loro vigore ornamento dei vecchi è la canizie le ferite sanguinanti sono rimedio contro il male i colpi lo sono dell'intimo dell'animo simile a corsi d'acqua è il cuore del re in mano del signore a tutto ciò che vuole egli lo inclina ogni strada dell'uomo è retta agli occhi suoi ma colui che pesa i cuori è il signore praticare la giustizia e l'equità dal signore è preferito al sacrificio occhi alteri e cuore gonfio lampada dei malvagi è il peccato i progetti dell'uomo abile conducono all'abbondanza ma chi si affretta certamente va in rovina fare fortuna con una lingua bugiarda è vanità fugace di chi cerca la morte la violenza degli empi li porta via lontano perché ricusano di agire onestamente tortuosa è la via dell'uomo criminale ma chi è puro agisce rettamente è meglio abitar sotto l'angolo di un tetto che in una grande casa con una donna litigiosa l'anima dell'empio desidera il male non trova grazia ai suoi occhi il suo vicino quando il beffardo è castigato diviene saggio il semplice quando il saggio è istruito egli accoglie la scienza il giusto osserva la casa dell'empio egli precipita gli empi nella disgrazia chi chiude l'orecchio al grido del povero quando lui chiama non riceve risposta un dono fatto in segreto placa l'ira e un regalo sotto mano il violento furore è gioia per il giusto operare l'equità ma la distruzione è per chi fa il male l'uomo che devia dal sentiero della prudenza dimorerà nell'assemblea delle ombre sarà indigente chi ama il piacere chi ama il vino e l'oblio non si arricchirà riscatto per il giusto è l'uomo empio al posto degli onesti c'è il ribelle è meglio abitare in un deserto che con una donna litigiosa e amara tesoro prezioso e olio sono nella casa del saggio ma l'uomo stolto li divora chi persegue giustizia e bontà troverà vita e gloria il sapiente scala una città guerrita e si impossessa della forza in cui confida chi custodisce la sua bocca e la sua lingua preserva se stesso dalle angosce orgoglioso superbo a nome il beffardo uno che opera con orgoglio smisurato il desiderio uccide l'ignavo perché le sue mani rifiutano l'agire l'empio continua sempre a volere il giusto invece presta e mai rifiuta il sacrificio degli empi è un abominio quanto più se si offre per delitti un falso testimonio perirà ma chi ascolta parlerà per sempre l'uomo empio assume aria di importanza l'uomo retto consolida la sua strada non c'è sapienza né intelligenza né consiglio che si oppongano al signore si equipaggia il cavallo per il giorno della lotta ma al signore appartiene la salvezza un nome famoso val più di molta ricchezza e la reputazione più dell'argento e l'oro il ricco e il povero si incontrano insieme il signore li ha fatti entrambi l'uomo assennato vede la disgrazia e si mette al riparo i semplici vi passano accanto e ci cascano frutto dell'umiltà è il timor del signore la ricchezza la gloria e la vita spine e lacci sulla strada del perverso chi ha cura di sé ne sta lontano istruisci il giovane sulla via da seguire anche da vecchio non se ne allontanerà il ricco domina sui poveri e il debitore è schiavo del creditore chi semina iniquità raccoglie disgrazia e la verga della sua collera colpisce lui stesso l'occhio benevolo sarà benedetto perché ha dato del suo pane al povero scaccia il beffardo e la discordia se ne andrà e cesseranno lite e insulto chi ama la purezza di cuore e ha la grazia sulle labbra il re è suo amico gli occhi del signore proteggono la scienza ma egli confonde le parole del bugiardo dice il pigro c'è il leone fuori sulla strada sarò sbranato fossa profonda è la bocca della donna altrui colui che il signore riprova vi cadrà la stoltezza è legata al cuore del giovane la verga del castigo lo allontana da lei chi opprime il povero lo fa ricco chi dà al ricco solamente impoverisce tendi l'orecchio e ascolta le parole dei sapienti applica il tuo cuore perché tu li comprenda sono deliziosi se li custodisci nel tuo seno se resteranno insieme sopra le tue labbra affinché sia il signore la tua fiducia voglio istruirti oggi intorno alla tua via non ho scritto per te trenta parole riguardanti consigli e conoscenza perché tu possa far conoscere la verità rispondere a coloro che ti interrogano non spogliare il povero perché è povero e non opprimere alla porta l'infelice perché il signore difenderà la loro causa e rapirà la vita ai loro oppressori non diventare amico di un infuriato e non frequentare l'iracondo perché tu non impari i suoi costumi e non ci trovi un laccio alla tua vita non essere di quelli che offrono la destra che si fanno garanti per i debiti se tu non hai da rendere ti toglieranno anche il letto di sotto non spostare il vecchio confine che posero i tuoi padri tu vedi un uomo svelto al suo lavoro starà alla presenza dei sovrani non starà più davanti a gente oscura se tu siedi alla tavola di un capo stai bene attento a ciò che ti sta davanti e metti un coltello alla tua gola se sei uno che ha molto appetito non bramare le sue pietanze squisite che sarebbero un cibo ingannatore non ti affannare per accumulare ricchezza cessa dal pensarci tu fissi in essa i tuoi occhi e non è più perché mette ali come aquila che vola verso il cielo non mangiare il pane di un uomo malvagio e non bramare i suoi cibi delicati perché come pensa nell'animo suo così egli è mangia e bevi ti dice ma il suo cuore non è con te il boccone che mangi tu lo vomiterai e perderai il frutto dei tuoi discorsi amabili non parlare alle orecchie di uno stolto e gli disprezzerei ebbe i tuoi saggi discorsi non spostare il confine della vedova e non entrare nei campi degli orfani perché il loro difensore è potente e difenderà contro di te la loro causa applica il tuo cuore all'istruzione e il tuo orecchio alle parole della scienza non ricusare al giovane la correzione se lo colpisci col bastone non morrà tu dunque col bastone colpiscilo e lo libererai dallo sceol figlio mio se il tuo cuore è saggio si allieterà anche il mio stesso cuore giubileranno le mie viscere se le tue labbra diranno cose rette non invidi il tuo cuore i peccatori ma sia ogni giorno nel timor del signore che certamente vi sarà un domani e la tua speranza non sarà delusa tu ascolta figlio mio e sii saggio e dirigi il tuo cuore nel cammino non stare in mezzo ai bevituri di vino né tra coloro che si rimpinzano di carne perché chi si ubriaca e gozzoviglia divien povero e di stracci si veste il sonno lento ascolta tuo padre che ti ha generato non disprezzar tua madre anche se vecchia compra la verità non la rivendere sapienza disciplina e intelligenza il padre del giusto è pieno d'allegrezza e chi ha generato un saggio ne gioisce si rallegri per te tuo padre esulti colei che ti ha dato la vita dammi figlio mio il tuo cuore i tuoi occhi si dilettino delle mie vie perché fossa profonda è la prostituta e un pozzo stretto è la donna altrui proprio come un ladro sta in agguato fra gli uomini moltiplica i fedifraghi per chi gli oi per chi gli haine per chi le risse per chi i lamenti per chi le ferite senza ragione per chi gli occhi turbati per chi fa sempre tardi per il vino per chi va in cerca di vino pregiato non guardare il vino come è rosso come mostra il suo splendore nella coppa e va giù così soavemente poi alla fine morte come un serpe come una vipera a velena i tuoi occhi vedranno cose strane e il tuo cuore dirà cose sconnesse sarai come chi giace in mezzo al mare chi siede sopra l'albero maestro mi han percosso ma io non sento niente mi han picchiato non me ne sono accorto quando mi sveglierò ne domanderò dell'altro non invidiare i malvagi e non desiderare di stare con loro che il loro cuore medita rovina le loro labbra parlano di misfatti con la saggezza si edifica la casa con l'intelligenza si sostiene e con la scienza si riempiono le stanze d'ogni ricchezza pregevole e piacevole val più un uomo saggio che uno forte un uomo di scienza che uno valido di muscoli che con saggi consigli si può fare la guerra e la salvezza sta nel numero dei consiglieri una montagna è per lo stolto la sapienza alla porta non apre mai la bocca colui che pensa a fare il male lo si chiama intrigante raffinato trama dello stolto è il peccato obrobrio degli uomini è il beffardo se ti lasci andare nel giorno dell'angoscia il tuo coraggio si riduce a poco libera i destinati alla morte salva coloro che vanno al supplizio che se dici ecco non lo sapevamo forse chi pesa i cuori non ha intelligenza colui che custodisce la tua anima non lo sa egli darà a ciascuno secondo le sue opere mangia figlio mio il miele perché è buono una goccia di miele è dolce al tuo palato così devi saperlo è la sapienza per la tua anima se tu la trovi ci sarà un domani la tua speranza non sarà distrutta non insidiare malvagio l'abitazione del giusto non saccheggiare dove si riposa che sette volte il giusto cade e si rialza invece gli empi piombano nella sventura quando il tuo nemico cade non gioire quando vacilla il tuo cuore non esulti che non veda il signore e gli dispiaccia e allontani da lui la sua ira non ti scaldare per chi fa il male non irritarti per gli empi per il malvagio non c'è avvenire la lampada degli empi si estingue temi il signore figlio mio e il monarca con innovatori non aver che fare all'improvviso infatti si leva la loro sventura e la rovina d'ambedue chi la conosce anche queste sono parole dei saggi far preferenze in giudizio non è bene chi dice all'empio tu sei giusto lo maledicono i popoli lo odiano le nazioni ma a coloro che fanno giustizia andrà bene su di loro scenderà una benedizione lieta da un bacio sulle labbra chi parla con franchezza fissa prima ciò di cui hai bisogno preparalo quindi nel tuo campo e poi costruirai la tua casa non testimoniare a cuor leggero contro il prossimo non ingannare con le tue labbra non dire come ha fatto a me farò a lui io gli renderò secondo quel che ha fatto presso il campo del pigro sono passato presso la vigna ad un uomo fannullone ecco dovunque crescevano le ortiche le spine coprivano il suolo e la siepe di pietra era crollata io guardai e riflettei dentro di me osservai e ricavai una lezione un poco dormire un poco appisolarsi un poco incrociar le mani per sdraiarsi e come un giramondo viene la tua miseria la tua indigenza come un uomo armato anche questi sono proverbi di Salomone che hanno trascritto gli uomini di Ezechia re di Giuda è gloria per il dio nascondere una cosa ma è gloria per i re penetrarla i cieli in alto la terra in basso e il cuore dei re sono impenetrabili togli le scorie dall'argento ed uscirà un vaso per mezzo dell'orefice togli l'empio dalla faccia del sovrano e nella giustizia si consolida il suo trono non ti gloriare davanti al re e al posto coi grandi non ti mettere perché è meglio ti si dica sali qua che essere abbassato davanti al principe ciò che i tuoi occhi hanno visto non mostrarlo troppo in fretta nel processo cosa farai infatti alla fine quando il tuo avversario ti avrà smentito risolvi la tua lite col tuo prossimo ma senza rivelare ad altri il segreto perché sapendolo non ti vituperi e tu ci perda la reputazione pomidoro con intarsi d'argento è una parola detta al tempo giusto un anello d'oro o una collana d'oro fino è il rimprovero del saggio per un orecchio attento come il fresco della neve al tempo della messe è un messaggero fedele per chi l'ha inviato egli ravviva l'anima del suo signore nuvole e vento e niente pioggia tale è chi promette un regalo e non lo fa con la pazienza si placa un principe e una lingua delicata spezza le ossa hai trovato il miele mangiane il necessario perché tu non ti impinzi e debba vomitarlo trattieni il piede dalla casa del tuo prossimo che non si stufi di te e ti disprezzi mazza spada freccia appuntita l'uomo che testimonia il falso contro il prossimo dente cariato e piede sciancato è il traditore nel giorno dell'angustia chi toglie il mantello in un giorno di freddo aceto in una piaga è cantare canzoni a un cuore afflitto se il tuo nemico ha fame dagli da mangiare e se ha sete dagli da bere così tu ammassi carboni sul suo capo e il signore ti ricompenserà la tramontana genera la pioggia la faccia irritata una lingua indiscreta è meglio abitare sotto l'angolo di un tetto che con una donna litigiosa in una stessa casa acqua fresca per una gola assetata una buona notizia da una terra lontana una sorgente torbida e una fontana inquinata è il giusto che tentenna davanti all'empio mangiare troppo miele non è bene risparmia dunque parole lusinghiere una città aperta senza mura l'uomo che non sa dominare il proprio spirito come la neve all'estate come la pioggia alla messe così disdice allo stolto la gloria come il passero svolazza come la rondine vola via così la maledizione senza motivo non ha effetto briglia al cavallo freno all'asino e bastone per il dorso degli stolti non rispondere allo stolto secondo la sua stoltezza altrimenti rassomigli a lui pure tu rispondi allo stolto secondo la sua stoltezza perché non si creda di essere saggio si mutila i piedi beve la violenza chi invia un messaggio per mezzo di uno stolto vacillano le ginocchia dello sciancato e il proverbio sulla bocca degli stolti come uno che mette una pietra nella fionda così è chi dà gloria allo stolto una spina cresce nella mano dell'ubriacone il proverbio nella bocca degli stolti un arciere che ferisce ogni passante è colui che ingaggia uno stolto come un cane ritorna al suo vomito lo stolto ripete la sua stoltezza vedi uno che si crede di essere saggio c'è da sperar più dallo stolto che da lui dice il pigro c'è una fiera nella strada un leone è nelle vie la porta gira sul suo cardine e il pigro sul suo letto allunga il pigro la sua mano al piatto ma fa fatica a portarla alla sua bocca il pigro si reputa più saggio di sette che rispondono con senno come chi prende per la coda il can che passa è chi si impiccia di una lite altrui come colui che per fare il pazzo tira giavellotti frecce e morte così è colui che mente al suo prossimo e dice non mi posso divertire finisce la legna il fuoco si spegne non c'è denigratore la collera si placa carbone sulle braci e legna sopra il fuoco è l'uomo rissoso che attizza sempre liti le parole del denigratore sono cibi deliziosi che scendono fino al fondo delle viscere argento scurioso spalmato sulla creta labbra ardenti e cuore malvagio chi odia si maschera con le sue labbra ma cova nel suo intimo l'inganno se ha grazie alla sua voce non gli credere perché ci sono sette obrobri nel suo cuore può nascondersi l'odio con la dissimulazione ma la sua malizia si svelerà nell'assemblea chi scava una fossa ci cade e una pietra ricade su chi la rotola una lingua bugiarda odia chi ferisce e una bocca sdolcinata produce la rovina non ti lodare per domani perché non sai che cosa porterà all'oggi ti lodi un altro ma non la tua bocca un estraneo non le tue labbra cosa grave è la pietra e un peso la sabbia ma l'ira dello stolto pesa più di tutte e due il furore è crudele e l'ira è impetuosa ma chi può sopportare la gelosia meglio una correzione aperta che un amore nascosto sono sincere le piaghe d'un amico sono inganni i baci d'un nemico gola sazia disprezza il miele gola affamata trova dolce anche l'amaro come il passero che erra lontano dal nido così l'uomo che erra lontano dal suo paese l'olio e il profumo rallegrano il cuore e la dolcezza di un amico consola l'anima non abbandonare il tuo amico e l'amico di tuo padre e non entrare in casa di tuo fratello nel giorno della tua tristezza è meglio un amico vicino che un fratello lontano sii saggio mio figlio e rallegra il mio cuore sicché possa rispondere a chi mi oltraggia il prudente vede la sventura e si nasconde i semplici ci passano vicino e ne pagano il fio prendi la sua veste la impegnata per uno straliero per degli sconosciuti che è la impegno chi benedice il suo prossimo ad alta voce fin dall'alba gli verrà contato come maledizione goccia continua in giorno di pioggia e donna litigiosa s'assomigliano chi vuol calmarla vuol far tacere il vento e raccogliere l'olio con la destra il ferro col ferro si lima e l'uomo affina le maniere del suo prossimo chi ha cura del suo fico ne mangia i frutti chi veglia sul suo padrone sarà onorato come l'acqua rimanda il volto al volto così il cuore rivela l'uomo all'uomo inferi e abisso mai si saziano gli occhi dell'uomo sono insaziabili il crogiuolo è per l'argento e il forno per l'oro così per l'uomo è la sua reputazione se tu pestassi lo stolto in un mortaio in mezzo ai chicchi con un pestello non staccheresti da lui la sua stoltezza guarda bene allo stato del tuo gregge fai attenzione agli armenti perché la ricchezza non è eterna e un diadema non dura all'infinito spunta l'erba appare il germe e si raccoglie il foraggio sopra i monti ci siano agnelli per vestirti e montoni come prezzo di un campo abbondanza di latte delle capre come cibo per la tua casa e per la vita delle tue ancelle l'empio fugge anche se non c'è chi li insegue il giusto come un giovane leone sta tranquillo quando un paese è in subbuglio molti sono i principi con un uomo intelligente e saggio a lungo resta stabile un uomo un uomo empio che opprime i poveri acquazzone che devasta e fa mancare il pane chi trasgredisce la legge esalta l'empio chi osserva la legge è in lotta contro di lui i malvagi non comprendono l'equità chi cerca il signore comprende tutto val più un povero che vive onestamente che uno dalle vie tortuose benché ricco chi osserva la legge è un figlio intelligente chi frequenta i lipertini disonora il padre chi aumenta la ricchezza con l'usura e l'interesse la massa per chi ha pietà dei poveri chi gira l'orecchio per non sentir la legge anche la sua preghiera è ripudiata chi svia i retti in una via malvagia cadrà nella sua fossa i retti possederanno la felicità si crede saggio uno perché è ricco ma il povero che ha senno lo smaschera quando prevalgono i giusti c'è molta allegria quando si levano gli empi ognuno s'allontana chi nasconde le sue colpe non avrà successo chi le confesse e le fugge avrà misericordia beato l'uomo che ha sempre timore chi indurisce il cuore cade nella sventura leone ruggente e orso affamato l'empio che domina sopra la gente povera un principe privo di intelligenza moltiplica i balselli ma chi odia il lucro prolunga la sua vita un uomo che è inseguito per un omicidio fuggirà fino alla tomba non lo trattenete chi si comporta onestamente sarà salvo chi vuole stare su due strade in una inciamperà chi lavora la sua terra si sazierà di pane chi insegue chimere di indigenza sarà sazio l'uomo leale sarà ricco di benedizioni chi ha fretta ad arricchirsi non resterà impunito aver riguardo alle persone non è bene per un boccon di pane l'uomo può peccare corre dietro alla ricchezza l'uomo avaro e non sa che lo insegue l'indigenza chi rimprovera troverà poi maggior favore di chi adula con la lingua chi spoglia suo padre e sua madre e dice non è colpa è compagno di un brigante chi è invidioso suscita le risse chi ha fiducia nel signore avrà successo chi confida nel suo cuore è uno stolto chi cammina nella sapienza sarà salvo chi dà al povero non avrà mai bisogno chi chiude gli occhi a molte maledizioni quando gli empi si innalzano ognuno si nasconde quando sono distrutti i giusti si moltiplicano l'uomo che è spesso rimproverato persiste nell'errore improvvisamente e irrimediabilmente sarà distrutto quando governano i giusti il popolo si allieta quando dominano gli empi il popolo sospira un uomo che ama la sapienza allieta il padre chi frequenta le prostitute dissipa la ricchezza con la giustizia un re consolida il paese chi aggrava le esazioni lo conduce alla rovina un uomo che adula il suo prossimo tende un laccio sotto i suoi piedi nel peccato di un uomo empio c'è un laccio il giusto invece esulta e si rallegra il giusto conosce il diritto dei poveri ma l'empio non comprende la scienza gli uomini senza scrupoli turbano la città i saggi allontanano il furore un uomo saggio ha un processo con lo stolto si agiti o rida non ci sarà mai pace gli omicidi odiano chi è retto i retti invece cercano la sua vita tutto il suo bollore fa esplodere lo stolto il saggio invece lo reprime e lo trattiene un capo si interessa a un resoconto falso tutti i suoi subalterni diventano cattivi il povero e l'oppressore vanno insieme da luce agli occhi di ambedue il signore un re che giudica con equità i poveri il suo trono per sempre si consolida verga e correzione danno la sapienza l'uomo lasciato a se stesso disonora sua madre quando dominano gli empi la colpa si moltiplica ma i giusti assisteranno alla loro rovina correggi tuo figlio e ti darà conforto procurerà delizie alla tua anima quando non c'è visione il popolo si sfrena ma chi osserva la legge è felice con i discorsi non si corregge un servo egli comprende ma non obbedisce tu vedi un uomo svelto con le chiacchiere c'è più speranza in uno stolto che in costui chi tratta mollemente il suo servo dall'infanzia alla fine costui diventerà insolente l'uomo collerico suscita le liti e l'uomo passionale moltiplica i peccati l'orgoglio dell'uomo gli procura umiliazione e l'umile di spirito avrà l'onore fa le parti con il ladro e odia la sua anima chi sente la maledizione e non denunzia nulla la paura dell'uomo ti crea un laccio chi confida nel Signore è al sicuro molti cercano i favori del capo ma viene dal Signore la sorte di ciascuno obrobrio per i giusti è l'uomo empio obrobrio per l'empio è chi agisce rettamente parole di Agur figlio di Iachè Damassa oracolo di costui per Itel per Itel e per Ucal sì io sono il più stupido degli uomini e non ho un'intelligenza come gli altri non ho appreso la sapienza e ignoro la scienza del santo chi è salito al cielo e ne è disceso chi ha raccolto il vento nelle sue palme chi ha racchiuso le acque nel mantello chi ha fissato tutte le estremità della terra qual è il suo nome qual è il nome di suo figlio lo sai ogni parola di Dio è provata al fuoco e gli escudo a chi lui si affida non aggiungere nulla alle sue parole che non ti riprenda come un bugiardo due cose io chiedo a te non negarmele prima che io muoia da me allontana falsità e menzogna non darmi povertà o ricchezza fammi gustare il mio pezzo di pane perché saziato non abbia tradire e dica chi è il Signore o trovandomi in povertà io rubi e profani il nome del mio Dio non calunniare un servo davanti al suo padrone che non ti maledica e tu ne porti la pena una generazione maledice suo padre e sua madre non la benedice una generazione si ritiene pura ma la sua impurità non è cancellata una generazione ha gli occhi alteri e le sue palpebre si innalzano una generazione ha i denti come spade e come coltelli alle sue mascelle per divorare i deboli e farli scomparire dal paese i poveri e farli scomparire dalla terra la sanguisuga ha due figlie dai dai tre cose non si saziano mai e quattro non dicono mai basta gli inferi il seno sterile la terra che non si sazia di acqua e il fuoco che non dice mai basta l'occhio che deride il padre rifiuta l'obbedienza alla madre lo strapperanno i corvi del torrente lo divoreranno le aquile tre cose sono troppo ardue per me quattro non le capisco il cammino dell'aquila nel cielo il cammino del serpente sulla roccia il cammino della nave in mezzo al mare e il cammino dell'uomo verso una ragazza questa è la condotta dell'adultera mangia si asciuga la bocca e dice non ho fatto alcun male sotto tre cose trema la terra e quattro non le posso portare uno schiavo che si fa re lo stolto che si sazia di pane una donna sgraziata che prende marito e una serva che soppianta la padrona quattro esseri sono i più minuscoli sopra la terra ma sono saggi tra i saggi le formiche che sono un popolo minuto ma ammassano d'estate il loro cibo gli iraci che sono un popolo senza vigore ma pongono sulla roccia la dimora le cavallette che non hanno un re ma escono come un esercito schierato la lucertola che puoi prendere con le mani ma si trova nei palazzi dei re tre cose hanno un incesso solenne e quattro hanno un'andatura maestosa il leone che è il re degli animali e non indietreggia davanti a nessuno il gallo ancheggiante in mezzo alle galline il capro che cammina in testa al gregge e il re quando è in mezzo al suo esercito se tu sei stato stolto da diventare superbo mai cambiato metti alla bocca il dito pressando il latte si produce il burro stringendo il naso si fa uscire il sangue sbottando l'ira si suscita la lite parole di Lemuel re di massa insegnategli da sua madre e che figlio mio e che figlio del mio seno e che figlio dei miei voti non concedere alle donne il tuo vigore i tuoi fianchi a quelle che rovinano i sovrani non conviene ai re o Lemuel non conviene ai re di bere vino né ai principi desiderarli cuori che bevendo scordi ciò che ha decretato e alteri il diritto a tutti gli infelici date bevande forti a chi sta per morire e vino a chi è nell'amarezza beva per dimenticar la sua miseria e non ricordarsi più della sua pena apri la bocca tua per chi è muto per la causa di tutti i derelitti apri la bocca tua giudica con giustizia rendi giustizia all'infelice e al povero una donna efficiente chi la trova è superiore alle perle il suo valore confida in lei il cuore di suo marito che ne ricaverà sempre un vantaggio gli procura ciò che è bene non il male per tutti i giorni della sua vita si interessa della lana e del lino sta sempre occupata con le mani è come le navi di un mercante che fa venire da lontano il suo pane s'alza quando è ancora buio per distribuire il vitto ai suoi domestici e dare ordini alle sue domestiche mette l'occhio su un campo e l'acquista col frutto delle sue mani pianta una vigna stringe forte i propri fianchi irrobustisce le sue braccia sperimenta l'utilità del suo lavoro non si spegne di notte la sua lampada le sue mani e la mette alla conocchia le dita sue si occupan del fuso tende le sue mani verso il povero e le sue dita stende all'infelice non teme la neve per i familiari perché i domestici hanno doppia veste se procurata bei tappeti bisso e porpora sono le sue vesti è stimato alla porta suo marito quando siede con gli anziani del paese tesse trappi di lino e li rivende una cintura vende al commerciante forza e prestanza sono il suo vestito guarda sicura al tempo a venire la sua bocca apre con saggezza un insegnamento fedele e sopra la sua lingua sorveglia il vai vieni della casa non mangia il pane della sua pigrizia si levano i suoi figli si felicitano con lei suo marito tesse il suo elogio molte donne sono state efficienti ma tu le sorpassi tutte quante falsa è la grazia vana la bellezza la donna saggia quella vallodata datele il frutto delle proprie mani la lodino alle porte le sue opere parla